È tornato a riunirsi dopo la pausa estiva il Consiglio Comunale di Favara, convocato in sessione ordinaria dalla Presidente Miriam Mignemi. I consiglieri sono stati chiamati ad approvare i bilanci consolidati degli esercizi finanziari degli anni 2016 e 2017. Un'approvazione avvenuta praticamente senza alcuna discussione, trattandosi di una presa d'atto in quanto i bilanci consolidati, redatti sulla base di quanto previsto dall'allegato 4 del decreto legislativo numero 118 del 2011, rappresentano a carattere consuntivo il risultato economico, patrimoniale e finanziario del Comune riferito a quell'anno. I consiglieri comunali hanno approvato successivamente il punto inserito a carattere d'urgenza relativo alla integrazione della delibera del Consiglio Comunale, la numero 24 del 2023, sulla proposta di impegno a promuovere la sostenibilità energetico-ambientale nei comuni siciliani attraverso costituzioni di comunità di energia rinnovabile e solidale. I consiglieri hanno proposto ed approvato un emendamento che impegna il Consiglio Comunale sulla scelta delle 3 comunità energetiche previste. La seduta, stranamente, è caduta per mancanza di numero legale. Quasi tutti i consiglieri comunali, infatti, hanno abbandonato l'Aula al momento della trattazione delle mozioni ed interrogazioni da loro stessi presentati, che erano inserite all'ordine del giorno. Tra gli argomenti delle mozioni, l'adeguamento del servizio ASACOM, la salvaguardia dei terreni incolti per la prevenzione degli incendi, il numero delle sanzioni relative al conferimento inadeguato dei rifiuti ed infine la gestione dei beni immobili confiscati alla criminalità, affidati in gestione alla Regione Siciliana, agli enti territoriali e ad altri organismi operanti nel territorio del Comune di Favara.